Vincine le gambe, bloccati, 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 dove stenditi ancora di più, lascia tutto il peso morto su di lui, bravo, contrai gli addominali e contrai le chiappe anche tu, esatto, bravo, bravo, Dani, dove, ehm, Dario vai più indietro con i piedi, vai più indietro, vai più indietro, vai peso morto su di lui, bravo, e ti muovi così, muovi e ti passano anche su, passiamo quasi anche sulla nuca, passiamo sulla nuca, bravi, buono c***o